Giuliano, un paese grande come una città che si trova in Campania è completamente inquinato da rifiuti tossici che sono stati smaltiti illegalmente e ogni bonifica è impossibile. Sentite Alfredo Vaccarella. Lei quanto paga per lo smaltimento? Le pago 50 oggi. La sua offerta. La nostra azienda è in grado di dimezzare i costi, 25 centesimi al chilo. Prezzi dimezzati come gli scrupoli. Così il personaggio di Matteo Garrone in Gomorra raccontava il grande business dei rifiuti in Campania. Veleni smaltiti per conto del ricco Nord, polvere nascosta sotto il tappeto del benessere altrui. Di quei milioni di euro guadagnati sulla pelle di popolazioni inconsapevoli degli orrori sepolti sotto i loro piedi. Oggi arriva il conto. Lo rivela il Mattino di Napoli pubblicando i risultati delle analisi dell'Istituto Superiore di Sanità sulle falde acquifere di Giugliano, 110.000 abitanti di un comune che non è mai stato capoluogo, ma è la terza città della regione. Creline, sostanze cancerogene, ecco cosa c'è là sotto e sopra. 20 chilometri quadrati di terra morta, ammette il commissario all'inquinamento De Biase. Ogni bonifica ormai è impossibile. Per capire il danno immenso, un paragone. Questo è lo stadio San Paolo dall'alto. Moltiplicate lo stesso spazio per 2600 volte. A tanto ammonta la porzione di territorio devastata da discariche abusive, sversamenti clandestini, rifiuti tossici interrati. Una zona grande 10 volte il quartiere del Vomero. Unica consolazione, per ora frutta e verdura non sono compromesse, anche se l'Istituto Superiore di Sanità consiglia di convertire coltivazioni e pascoli. Di Giuliano parlava già l'ordinanza della DDA, che nel 2011 contestava il disastro ambientale al boss dei casalesi Francesco Bidognetti, Cicciotto e Mezzanotte, per l'inquinamento delle falde. Così i clan hanno guadagnato i miliardi. Qui come sulla costa, ha spiegato il pentito Carmine Schiavone, avvelenando terra e mare da Baia Domizia a Pozzuoli. Una volta era la Campania Felix, oggi la chiamano la terra dei fuochi, merito dei roghi notturni di spazzatura.